Benvenuti a questa puntata di Quark. Oggi parleremo di una piaga che infesta l'umanità, la censura perbenista e buonista di YouTube e dei social in generale. YouTube continua a censurarmi, non si tratta nemmeno di canzoni intere, ma di spezzoni, spercate dalla mia voce, non sponsorizzati né monetizzati e con tanto di disclaimer che spiega si tratti di trasmissioni educative. A Petcore di The Dark Den sono stati bloccati dei video perché ha pronunciato il nome scientifico di un tipo di formica, formica nigger, specificando pure che si trattasse di latino. Dopo qualche giorno gli hanno dato ragione, gli hanno sbloccato, ormai ha perso tutta la monetizzazione e ha fatto un video in cui denunciava questa cosa ripetendo il nome scientifico e che l'hanno ribloccato di nuovo. Gli antichi egizi credevano che i coccodrilli del nido avessero il potere di giudicare sti figli in blocchia. Mosh con quelle maledette teste! Spaccio Musica Metal Gli antichi egizi Spaccio Musica nella Spaccio Musica Spaccio Musica Spaccio Musica Scrive Grazie. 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 It's something I've been keeping locked away behind my lips I can feel it breaking free with each and every kiss I couldn't bear the hurt you but it's also different now Angel Corsa ha ancora qualcosa da dire. It's something I've been keeping up with each and every kiss E si scende ancora un po' di mood Garrison A distant fallen stare A vacancy you fill A life so quickly lost And thrown out on the street But something in your heart She's wanted me to be And a passerby would stare With empty in his eyes And the words on his lips To triumph and surprise The only sound I hear Is one of closing doors Until I'm not so blue Canopy the stars We watch the world come down The Spanish point we own We push to breaking points You never are alone And we can't connect with words And we can't erase what's done We keep your eyes on mine And you've already won They'll never know your name Ma la faccia di quelli che dicono che i metallari non hanno un cuore Forza Scendete tutti in pista a ballare questo lento Approfittatene perché presto si cambia Before we heard this sound The end is coming Dinamite, Dinamite, Dinamite Da Pordenone, tre allegri ragazzi morti Dinamite, Dinamite, Dinamite Dinamite, Dinamite, Dinamite Dinamite, Dinamite, Dinamite Dinamite, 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 Dinamite Dinamite, Dinamite, Dinamite Grazie a tutti Visti dal vivo miliardi di anni fa Quando ancora facevano rock and roll E anche questi qua visti dal vivo Rage So now my time has come I will be dead and gone From the earth face It is my destiny This time I cannot flee From this cruel fate Never-ending memory Light before my eyes Whatever comes, whatever's been Blocking through the blinds Like an arrow in the air All in endlessly And they know we're gonna be Higher than the sky Higher than the sky Higher than the sky Higher than the sky Dedicata ad Andrea Che secondo lui Questo è uno dei concerti più belli Che abbia visto L'aveva visto con me quella volta Bye bye ragazzi Ci si becca alla spa Facciamo i bagni di fango E' un buco nasale E' un buco nasale